Grande Duchino, a Civita Castellana sembravi un pinguino Complimenti a Massimo per l'organizzazione della Trecomune, una gara stupenda anche se alla fine ho sofferto Vabbè questo un po' tutti credo, Angelo Carbans sei un grande, tanti auguri Grazie a tutto lo staff di Esercito Sport Giovani da Tiziana Complimenti a tutti i gladiatori